Una stella fra le tante che brillano in cielo quando si nasce, prenda a guardarti e ti accompagna nel tuo bambino e nella tua crescita. La mia stella l'ho fatta capire, indietro non si torna ed è impossibile dimenticare. A male rendersi conto del male allegato, con la paura di poter essere un giorno giudicato da chi ti guardava fiducioso e ammirato mentre tu lo tradiri. Oggi sono qui insieme con chi prova a raccogliere le stelle gattute.